Hmm, Irelia. Mi spiace che ti sia capitato sotto io. Ho un platino da raggiungere, non puoi fermarmi. Che c'è scendiamo a quella laca? Che già sai che ha buschi. Nell'illa. Creè? Ti stai facendo la cacca sotto, eh? Eh, eh. Oh. Eeeh. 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 Crania. Eeeh. Moronu Kikku. Cazamu. Wee. Wee. Hoshii. Never mess with Moronu. Craniaaaaaaas. Sì!